che finisco saltiamo questa senti saltiamo il filmato anche perchè parlano in inglese vediamo un po' andiamo ha morti aia morite tutti ecco tanto non c'ha fatte contro di me ora mi avete bellissima bellissimo gli ho fatto il montante aspettami nonnetto bellissimo da dietro sto diventando ultimamente molto bravo l'uomo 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 ahia ha più bello credi di ammazzarli c'è qualcun altro ah no quella era pensavo che fosse ancora vivo adesso questo fa saltare in area la colonna mossa stupida perchè dopo passo io andiamo nonette andiamo vecchietto di cento di mille anni fermo fermo ecco bellissimo questa combinazione non volevo farla contro di lui perchè mi sembrava spettata però è sempre bella ahia capito ma se ecco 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 fatto archetto lui è andato ciao bravo supercombo caduto ah non è ancora finita ma quanto poi mi sembra mi sembra mi sembra mi sembra mi sembra troppo ragazzo ciao e ciò pensi di non avere che non ti abbia visto Ora vi rompo Ecco fatto Mi avete rotto le palle Ecco fatto Uccisi tutti Ora mi avete rotto Insomma Vi volete arrendere? Che tanto vi ammazzo Ecco Meglio tardi che mai No Attento Obi-Wan Bravo vecchio No scemo hai distrutto il tetto Fiu l'ho schivato Bene anche questa è finita E lascia stare Lascia stare Quella Eh no Non mi uccidi stavolta Eh che c'è stavolta Non mi ha mai ucciso Però non mi uccidi neanche Questa volta Eh ciao Miracolare L'aria mi ha portato L'aria mi ha portato